E ora cambiamo pagina, saliamo a Combay e vi parliamo della 74esima edizione della mostra del marrone di Combay, tutta da scoprire, tutta da gustare. È arrivato l'autunno e ad annunciarlo sono le rostidore roventi della festa dei marroni di Combay, una delle manifestazioni più apprezzate e visitate dell'Alta Marca. Una kermesse giunta ormai alla 74esima edizione che anima il piccolo borgo fino al 1° novembre, che sarà tra i protagonisti del cartellone Delizie d'autunno. 19 eventi in tutto il territorio provinciale che in tutti gli weekend e non solo si ripetono per conoscere i prodotti tipici autunnali dei nostri territori. L'azione di valorizzazione del marrone, al di là degli aspetti economici che abbiamo voluto sia partiti 30 anni fa, ha avuto l'esito di tenere pulito il nostro territorio, di poterlo vivere, di poterlo anche oggi ancora frequentare. Era un territorio che si stava abbandonando e oggi è vitale, è vivo, ci sono le scolaresche, ci sono i turisti, c'è la gente anche del posto che lo vive in maniera bella. Ricchissimo il calendario che per 4 fine settimana proporrà prelibatezze a base di marroni, ma anche attività sul territorio, come escursioni e passeggiate nei boschi, laboratori per bambini, dimostrazioni dal vivo e non solo. Oltre che i simposi di scultura che ogni anno facciamo, abbiamo 2 bellissime mostre, una di Roberto Merotto, uno scultore del legno, e una artista, Clara Brasca. Sono 2 entità decisamente diverse, ma portano una pulizia e un rispetto all'arte che è straordinario. Ci sarà anche per la fine del mese gli spettacoli del mistero che aderiamo ogni anno con l'associazione UMPLI per questa grande manifestazione, e ha sempre un bel risultato perché sono fatti nei boschi di sera e ti fanno emozionare. Un lavoro dalla forte valenza ambientale, quello dei produttori di marroni, perché mantenere i boschi in ordine significa creare opportunità per i visitatori, ma significa anche preservare un territorio e proteggerlo dalle avversità ambientali. Questa è un'annata buona, sicuramente molto buona dal punto di vista qualitativo. Come pezzatura non siamo molto grossi, diciamo, però l'importante è avere un'ottima qualità e buona anche come quantità, per cui siamo molto soddisfatti.